Installazione server release 22.1. Per effettuare una corretta installazione della 22.1 sulla macchina server, dobbiamo disporre del file di licenza versione 22.1 spedito via email. Accediamo al browser per scaricare l'applicazione Download Manager, che ci permetterà di scaricare le base release, le hotfix e nel nostro caso il license manager. Scriviamo support.cadence.com. Inseriamo le credenziali negli appositi campi. In caso non avessimo un account, possiamo sempre crearlo cliccando su Register Now. Inseriamo le credenziali. Clicchiamo Login. Entriamo nel portale, clicchiamo Software, Download Software. Alla nostra sinistra selezioniamo Windows e Orca ad Allegro 17.4. Scorriamo verso il basso e scarichiamo il Download Manager. Lanciamo l'eseguibile. Confermiamo le condizioni di utilizzo. Clicchiamo Next. Confermiamo il percorso predefinito e clicchiamo Next. E nel mio caso ho accettato di far creare l'icona sul desktop. Clicchiamo Finish. Apriamo il Download Manager dal desktop. Inseriamo le stesse credenziali che abbiamo inserito nel portale di Cadence sul browser. Troviamo License Manager versione 20.0.1.0.2 e clicchiamo Install. Partirà automaticamente il download e successivamente l'installazione. Selezioniamo Next, accettiamo le condizioni di utilizzo, clicchiamo Next, confermiamo il percorso predefinito, clicchiamo Next e facciamo Install. Selezioniamo Browse e importiamo il file di licenza. Clicchiamo Next. Controlliamo il campo hostname che sia il nome del seguente PC. Clicchiamo Next. E se siamo possessori della chiave FlexID, clicchiamo OK. Installerà automaticamente i driver. In conclusione, clicchiamo Finish. Verifichiamo nel pannello di controllo se il License Manager è stato installato correttamente. E infine, come ultimo passaggio, apriamo nella cartella Cadence l'applicazione LM Tools. Verifichiamo su System Settings se
I driver della chiave FlexID sono stati installati correttamente e verifichiamo in Serve Status, Perform Status Inquiry, se le licenze sono attive e libere.